Gianmarco Coriano è il presidente della Commissione Provinciale dei Lavori Pubblici ed è collegato con noi dal Veneto assieme a Rosario Padovano. Agevoliamo allora il collegamento. Grazie, prendiamo ancora la linea dal Veneto. Abbiamo invitato Gianmarco Coriano, presidente della Commissione Provinciale dei Lavori Pubblici della provincia di Venezia. Insomma, ci sono delle novità per quanto riguarda Portogruaro. La sinistra dice che voi portogruaresi che comandate in provincia non fate niente per la città, però mi sembra di capire che sono pronti 200.000 euro. Sì, certo, con determina dirigenziale del 18 dicembre di quest'anno, per l'appunto, è stato assegnato il contributo di 200.000 euro destinata alla riqualificazione di Piazza Marconi. Ecco, una riqualificazione sicuramente necessaria. Questa è una risposta che avete dato ai dubbi sollevati appunto dal Partito Democratico a Portogruaro. Sì, certo, c'è stato un documento proprio sulla questione di Piazza Marconi nel quale si affermava che non erano più disponibili queste risorse da parte della provincia di Venezia. Ebbene, la provincia di Venezia ha provveduto con proprio determina dirigenziale ad assegnare questi 200.000 euro. Questo ci consente di intervenire in un comparto particolarmente dedicato, che è quello posto fra il nuovo teatro Russolo, l'Istituto Belli, il Nievo, quindi i plessi A e B del Nievo, che sono poi collegati al liceo 25 aprile. Ecco, quindi questi soldi serviranno per finanziare un'opera importante non solo per chi va al teatro, ma soprattutto per gli studenti e anche per i cittadini di Portogruaro che potranno vivere meglio la città. Certo, si tratta di un comparto particolarmente strategico proprio in virtù della presenza del teatro, ma degli stessi edifici scolastici. In questo modo la provincia, in questo caso, dà solo un contributo al comune di Portogruaro, il quale ha curato la progettazione. La progettazione è stata trasmessa al comune di Portogruaro in provincia di Venezia il 4 dicembre, il 18 del 12 è stata effettuata la determina dirigenziale. Ci mancano 15 secondi, volevo chiederle un bilancio di questi mesi del PDL e del centrodestra al governo in provincia. Sicuramente un bilancio positivo, c'è ancora molto entusiasmo. Un'esperienza entusiasmante grazie anche proprio al ruolo molto importante della Presidente Francesca Zaccariotto. I consiglieri del PDL del Veneto Orientale stanno lavorando al meglio ottenendo risultati già oggi. Grazie a Gianmarco Coriano, la linea alla redazione centrale.